Metto il filo dentro la redance, lo infilo nell'occhiello della girella, prendo la misura, appoggio il tubicino, faccio delle spire a scendere, per semplicità ne faccio 4 ma ne potete fare anche 7-8. Infilo dentro il tubicino, infilo nella parte opposta, sfilo il tubicino, succo le spire, bagno, faccio scorrere il tubicino facendo attenzione a non rovinare il filo, mando abbattuta sulla redance, tiro, assucco ancora, il nodo è fatto. Noto nail loop, comunemente chiamato nodo tubicino.